Non mentire guardandomi in faccia. Io voglio credere a tutto quello che mi dici. Prendo ogni tua parola come se fosse la verità. Non dubito, non ho mai dubitato delle ragioni per cui vuoi stare con me. Perché il mio amore per te è incondizionato. L'unica cosa che ti chiedo in cambio è che quando parli con me, misuri le parole. Che le tue parole siano giuste. Che esprimano esattamente i tuoi sentimenti. Perché se mi dici no, per me è no. Se mi dici che piove, per me sta piovendo. E se mi dici amore, per me è amore. Ti sta bene? Va bene. Grazie. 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 Grazie.